Buongiorno in diretta con Focus TG. Un anno dalla morte di Giulia Cecchettin, tutti i giornali titolano sulla fine atroce di questa povera ragazza di 22 anni. Vediamo uno dei tanti titoli, questo è il mattino di Padova, il volto in bianco e nero della vittima, e poi un anno senza Giulia, gli 8 giorni che hanno tenuto l'Italia con il fiato sospeso. Si riaprono delle ferite ovviamente in questi casi. Oggi tante cerimonie per ricordarla. Parlerà anche, a quanto sembra, il padre Gino Cecchettin. Andiamo subito in diretta a Vigonovo da Ilaria Marchiori. A te, Ilaria. Sì, buongiorno direttore, buongiorno ai nostri telespettatori. Ricordo che proprio un anno fa, più o meno a quest'ora, ci collegavamo in diretta per parlare del fatto che Giulia Cecchettin e Filippo Turetta fossero scomparsi, e stava l'avviso per poterli trovare, il volantino stava facendo il giro del web e non solo. Quel giorno la speranza era che i due ragazzi sarebbero tornati a casa sani e salvi. Invece poi, a distanza di una settimana, l'epilogo è stato decisamente più tragico. Oggi, a distanza di un anno, il modo del comune di Vigonovo, ci troviamo proprio qui di fronte al municipio insieme al sindaco di Vigonovo, Luca Martello, ha deciso di ricordare Giulia in un modo speciale, di farlo con la musica del pianista fuori posto, che adesso ha smesso di suonare davvero da pochissimo, ma qui dietro è rimasto il suo pianoforte, e come vedete anche ci sono le scarpette rosse appese, e le vediamo anche qui proprio sulla scalinata, sul tappeto rosso, in un cesto. Allora, sindaco, voi perché avete deciso di rendere memoria a Giulia, di ricordarla un anno di distanza in questo modo, con la musica? Buongiorno, sì, abbiamo scelto di dedicarle un momento musicale perché sappiamo che fosse proprio una delle sue passioni, e al tempo stesso abbiamo scelto di farlo qui, in questo posto, proprio perché l'anno scorso, per un mese, tante persone sono passate di qui per portare un fiore, per lasciare un pensiero a Giulia. Qui c'era appunto anche l'immagine, la grande immagine di Giulia che avevamo messo, quindi questo è quello che abbiamo ritenuto di fare nel giorno del suo ricordo. Ecco, qui questa mattina per sentire alcuni di questi brani è passato anche il papà di Giulia, Gino Cecchettin, che poi adesso sappiamo essere all'Università di Padova. Voi siete riusciti a scambiarvi qualche parola con i giornalisti. Ovviamente potete immaginare non ha parlato, vista comunque la giornata molto difficile per lui, per tutta la famiglia, però voi vi siete parlati. Cosa le ha detto? Gino, come sempre, è profondo e vive quello che sente in maniera molto diretta. Anche il momento vissuto qui è stato un momento che l'ha, come dire, emozionato, perché sono ore, sono momenti sicuramente anche per lui difficili, come dire, da vivere, però speriamo in qualche modo che anche questo momento, e questo è quello che abbiamo colto, insomma, anche dalle sue parole, è qualcosa che lo conforta, sentire in ogni caso la vicinanza del suo paese, che anche con questo gesto ha voluto fargli sentire appunto la vicinanza, ma anche la condivisione per tutto ciò che sta facendo. Ecco, sindaco, e proprio oggi, a un anno dalla morte di Giulia, il comune, insomma, l'avete fatto ovviamente anche di concerto con la famiglia, avete deciso di dedicare a Giulia un'area. Sì, siamo giunti appunto a questa scelta, è una scelta che abbiamo ponderato bene. Sarà un'area verde centrale per il nostro comune, e in particolare proprio abbiamo ritenuto bello dedicarla alla memoria di Giulia come dottoressa. Quindi alla dottoressa Giulia Cecchettin, ingegnere in biomedica, perché è un suo merito, è qualcosa per cui si è spesa, e che abbiamo piacere così di dedicarle questo spazio con questa particolare definizione, perché riteniamo che sia, come dire, opportuno riconoscerle anche tutto ciò che ha fatto e tutto ciò che si è meritata.
Ecco, avete sentito, quest'area sarà dedicata alla dottoressa Giulia Cecchettin. Allora io ringrazio il sindaco di Vigonovo Luca Martello, restituisco la linea, proprio credo che vi collegherete anche con Padova dall'università dove appunto Giulia si stava laureando. Qui da Vigonovo è tutto, restituisco la linea allo studio. Esatto, grazie molto Ilaria Marchiori, al sindaco, al nostro operatore Sandro Ponchio. Poi andremo a Padova al campus di ingegneria che tributerà un omaggio al ricordo di Giulia Cecchettin. Intanto andiamo a Saonara, il giorno del dolore, dove la ragazza è stata sepolta in una tomba vicina a quella della sua mamma. In cimitero molti gesti di affetto. Sentiamo Chiara Gaiani con Cristian Roque Allende. È un pellegrinaggio continuo, quello alla tomba di Giulia Cecchettin qui nel cimitero di Saonara. Tutti i giorni, ogni giorno, tantissime persone si fermano nella sua tomba, moltissime quelle che sono venute anche oggi a testimoniare un dolore enorme che è diventato il dolore di tutti, quello per la perdita di questa ragazza solare, sorridente, di cui tutti hanno una piccola storia da raccontare. Chi è arrivato da lontano, chi arriva tutti i giorni da molto vicino. E allora queste storie adesso le sentiamo insieme. Giulia è un anno che ci manca. Quando vengo al cimitero per i miei cari, in pratica è insieme con i miei cari. Purtroppo io ho fatto la collaboratrice scolastica e l'ho avuta per i 3 anni, anche i fratelli. Una grande ragazza, guarda. Che bambina era Giulia? No, era una ragazza con tanta allegria, aiutava gli altri, anche i ragazzini che avevano difficoltà. Era sempre disponibile, sorridente, una brava ragazza, guarda. È un peccato che abbia fatto questa fine proprio. Non riesco a capire quel mostro, cosa gli sia passato per la testa. Lei la conosceva Giulia? La famiglia, forse ho intravisto lei, però il papà e la mamma sì, la mamma è là. Ah sì. No. Però ho voluto salutarla oggi. Sempre, sì, quando vengo. Da giovane donna hai paura? Sì, cioè, perché comunque tutti i figli, cioè lei si è fidato di una persona, no, il suo ragazzo, poi è finita così, quindi ti fa capire quanto poco alla fine conosci una persona. Quindi sì, da stare attente, ma tutti, anche i ragazzi comunque. Ti ha fatto effetto vedere la tomba? Sì, non pensavo. È un brutto vederlo. Allora torneremo a vedere quali iniziative, quali cerimonie in ricordo di Giulia Cecchettin. In regia ci sono Mattia Pizzaia e Andrea Basso. Andremo anche a Treviso, dove è stato transennato il park della Piani, che è stato trasformato da tempo in un dormitorio. Andremo lì con Lucio Zanatto. Intanto vediamo i furti continuano in tutte le province del Veneto, anche a Bassano. Vediamo a Marostica, sono state proprio delle incursioni dei ladri anche nelle scorse notti. Vediamo. Allora, questo dovremo averlo tra poco. Vediamo invece, allora, dovrebbe esserci un servizio sugli escursionisti, un gruppo di escursionisti salvati nell'Udinese. Vediamo, sentiamo. Salvataggio nella tarda serata di domenica da parte del soccorso alpino nel territorio di Taipana. Un allarme è rientrato intorno alle 22 di domenica 10 novembre quando le squadre dei soccorritori hanno riportato a valle i 2 escursionisti che si erano persi sul sentiero CAI 742. I 2, un uomo e una donna di 37 anni originari di Verona, avevano perso il senso dell'orientamento mentre passavano da Monte Maggiore a Punta Maggiore. L'allarme era stato lanciato dagli stessi alle 16 chiamando il numero unico di emergenza 112 quando
quando si sono resi conto di aver smarrito il sentiero. In pratica la coppia, una volta arrivata alla cima del monte, è scesa sul versante sbagliato, rendendo complicate anche le operazioni di soccorso. Le squadre alpine sono state però aiutate dal segnale del cellulare di uno dei due, visto che quello dell'altro era andato perso durante l'uscita, e hanno individuato i dispersi tra il Rio Nero e il confine con la Slovenia a 1000 metri circa di quota. Una volta agganciati con il segnale, i soccorritori hanno detto agli escursionisti di non muoversi e di non usare il cellulare per non scaricarlo. Un compito arduo, agevolato da una pista segnalata dal sindaco di Taipana. Gli operatori sono riusciti ad arrivare fino a 800 metri con il fuoristrada, per poi raggiungere i due malcapitati percorrendo qualche vecchia pista nera. Una volta raggiunti, da lì è iniziata la discesa a valle con le torce frontali a piedi. Tramite un'ulteriore traccia nera di rientro, gli escursionisti veneti e le squadre di soccorso hanno fatto rientro, chiudendo nel migliore dei modi un'operazione di recupero decisamente non semplice. Vai Lucio, sei in diretta Lucio. Oh, grazie direttore, buongiorno, scusate ma non sentivo il rientro. Buongiorno dalla Piani, direttore, queste sono le immagini di quello che è emerso durante lo sgombero di questa mattina dalle 7. Questa mattina dalle 7, qui da questa mattina alle 7 praticamente tutte le entrate sono state sbarrate con le grate di ferro, sono state saldate completamente tutte le porte. Praticamente, lo raccontiamo brevemente, siamo nella zona, la parte nord della Piani, dove ci sono i parcheggi. Qui c'è un parcheggio diciamo esterno più 2 sotterranei. Molte volte nel corso degli anni, anche quest'estate, abbiamo raccontato come dentro questi parcheggi vivano degli stranieri, degli immigrati, dei clandestini, ma molti, anzi quasi tutti, sono in attesa di permesso di soggiorno. Questa mattina ce n'erano circa una trentina, tutti dal Pakistan, quindi zona di guerra, quindi tutti con la possibilità di avere l'asilo, però gli mancano le carte, di conseguenza hanno problemi di inserimento sociale, qualcuno lavora ma lavora in nero, altri invece non lavorano proprio perché gli mancano i documenti e vivono qui. La situazione era ed è in completo degrado, momento per il quale il Comune di Treviso ha deciso di chiudere i parcheggi. Quello sotto in primo è diciamo così ad uso proprio del Comune di Treviso, quello l'interno 2, quello più basso, è invece in utilizzo del complesso a Piani, e quindi c'è anche Fondazione Cassamarca che era presente qui con l'amministratrice proprio per sancire la chiusura definitiva, almeno a tempo indeterminato, di questo parcheggio. C'è il problema di questi stranieri, sono una trentina, dicevamo, in situazioni, devo dire, abbastanza difficili. Prego. No, scusa Lucio, stavo commentando altre immagini, abbiamo visto Gino Cecchettin che sta per parlare, credo, al campus di ingegneria di Padova. Vai pure avanti, vai. Quindi io, guarda direttore, sarò molto breve, nel senso che qui ci sono 15 persone che probabilmente verranno prese in carico dalla parrocchia di Santa Maria del Sile, quella di Don Kirchner, che era qui questa mattina come rappresentanza della Chiesa. Per quanto riguarda il Comune di Treviso abbiamo visto il vice sindaco che però non ha voluto rilasciare dichiarazioni, dicendo che l'unica parola che viene detta verrà detta dal sindaco probabilmente nelle prossime ore. 30 persone che in questo momento invece si stanno dirigendo in protesta verso la prefettura, perché è la prefettura che deve decidere della loro sorte, e quindi io a questo punto lancerei le interviste che abbiamo fatto questa mattina proprio agli immigrati, e poi ti darei la linea pronto a riprenderla una volta che mi reco davanti alla prefettura. Quindi via le interviste e poi a te la linea, direttore. Adesso vediamo, non c'è più visto altro, ma così anche adesso la strada, sì, ma non va bene. Come che voglio lui aiutare di assistente sociale, comune sociale, o porpatura, o carabinieri di qua di Treviso, tutti. Ma questa notte dove dormirete? Questa notte adesso vediamo, manca adesso alle 10, manca dopo vediamo, dove vai? Dormirete in strada, insomma? Magari, sì. Tutti lasciare famiglia, tutti lasciare, cercando bella villata italiana, uno buono paese. Dai uno casa, uno campa
dormire bene, mangiare bene. Ma voi riuscite a lavorare oppure non? Non c'è lavoro capo televiso, no, tre difficile trovare. Perché? Tre difficile. Non c'è Perché lavoro, c'è le uova, dai 30 euro un giorno, 30 euro poco, prende sigarette, prende mangiare. Allora andiamo in diretta al campus di ingegneria di Padova dove ha proprio preso ora la parola Gino Cecchettin. Sentiamo. Il vostro tempo, la vostra commozione a tutte le vittime di femminicidio. Da quell'11 settembre in poi sono ancora tantissime donne, tantissime ragazze e ognuna di loro è una vita persa, ma sono affetti che sono mancati a tantissime persone. Quindi non è solo per Giulia, lo so che è la mia Giulia, per me è un immenso piacere vedervi qui, simbolo che amavate Giulia, amavate quello che rappresentava, però estendiamo a tutte le vittime del femminicidio questo momento di raccoglimento. Ricordiamoci che la vita è sacra, è l'unico dono che ci è fatto dal momento in cui siamo in questo mondo e non abbiamo il diritto di decidere per la vita altrui, quindi fermiamoci prima. Ricordiamoci che il modo giusto per vivere la vita è dando sfogo alle nostre emozioni positive, non a quelle negative, quindi vi invito a vivere sempre nell'empatia e nell'amore e Giulia su questo mi ha insegnato tantissimo. Ancora un grazie, io sono molto commosso per vedervi così numerosi e spero che da qui possa partire un messaggio di benevolenza affinché non si possa vivere momenti come quelli che abbiamo vissuto l'anno scorso. Un grazie di cuore. Stiamo in diretta. Buongiorno a tutti, io sono Alessandra Simonelli e oggi intervengo perché sono la referente per l'Ateneo di Padova per il progetto Unire, Università Responsabile. Avrete sicuramente visto nelle nostre sedi la campagna con cui siamo partiti ancora qualche mese fa, Io vedo, io sento, io parlo, nel senso che uno degli aspetti importanti di questo progetto è proprio il fatto di non tacere quando c'è una violenza, di non tacere quando c'è un'ingiustizia che riguarda le ragazze, le donne, ma anche tutte le persone che possono subire, osservare o essere esposti a comportamenti di violenza, perché a prescindere dal genere, a prescindere dalla condizione di ognuno di noi, la violenza è qualcosa che dobbiamo allontanare dalle nostre vite. All'interno del progetto Unire ci sono molte azioni. Arrivo da una riunione che ci porterà ad attivare assegni di ricerca perché siamo un ateneo importante, dobbiamo capire di più su quello che sta succedendo, quindi attivare la ricerca, la conoscenza. Abbiamo fatto una formazione importante interna al nostro ateneo, a tutte le persone, alla maggior parte delle persone che hanno una responsabilità nei confronti di altre persone, i direttori, le direttrici di dipartimento, la governance stessa, la rettrice stessa, i dirigenti del personale tecnico e amministrativo, perché riteniamo che siamo i primi a dover cambiare certi atteggiamenti, certe parole, certe forme con le quali ci rivolgiamo agli altri. E dal 1° luglio abbiamo aperto anche uno sportello di ascolto che è proprio qui vicino, è alla fine di via Portello, e al quale si stanno rivolgendo soprattutto ragazze e donne che stanno portando le loro difficoltà, le loro esperienze all'interno di relazioni che non fanno stare bene e che possono diventare pericolose. In alcuni casi non lo sono ancora, sono sicuramente però relazioni che non aiutano il benessere delle persone. Ecco, questo è il progetto dell'Università di Padova, l'Ateneo ci crede molto, la rettrice ha voluto molto questo progetto, ci abbiamo lavorato tantissimo i primi mesi di quest'anno affinché fosse rapido, efficace, affinché fosse qualcosa di aperto a tutta la nostra popolazione accademica, agli studenti, alle studentesse, al personale, ai docenti, e affinché fosse, come dire, uno sguardo su quello che sta accadendo, ma fosse anche una possibilità di intervenire il prima possibile e meglio possibile, perché il tempo
all'interno delle relazioni, all'interno dei nostri processi è fondamentale. Prima ci siamo, prima arriviamo, prima cerchiamo di capire, prima possiamo intervenire, per esempio impedendo che accadano situazioni estreme come quella che stiamo ricordando oggi, cioè la morte di Giulia Cecchettin. Quindi io sono qui solo per dirvi che chi di voi è interessato a capire meglio come sta funzionando questo progetto, coinvolgeremo anche gli studenti, coinvolgeremo i docenti, può scriverci, c'è una mail dedicata, c'è un numero di telefono dedicato, lo trovate nei cartelloni affissi nelle nostre strutture. Chi di voi fosse in contatto, a conoscenza, stesse vivendo una situazione di difficoltà relazionale in tutti i livelli della sua vita, che riguarda il genere, che riguarda la violenza, che riguarda le discriminazioni, sa che all'interno del nostro Ateneo c'è un punto di ascolto dove si può essere ascoltati e dove si possono trovare eventualmente insieme delle strade per risolvere. Sono anche qua per dire che questi sono giorni importanti, io sono emozionata perché, e sono anche così diciamo turbata del fatto che siamo qui a ricordare una giovane vita che non c'è più. Però sono qui a dirvi che non dobbiamo dimenticare. Non dimenticare significa tutti i giorni porre l'attenzione sulle parole che usiamo nei confronti degli altri, sulle azioni che abbiamo nei confronti degli altri, sulla equità con cui ci rivolgiamo gli uni agli altri. Cioè mi piacciono queste giornate di ricordo, ma mi piacerebbe tanto che tutti i giorni delle nostre vite fossero un pochino di ricordo, perché la mia paura è che apriamo tanto e poi a un certo punto la vita prevale, gli impegni prevalgono e un po' ci dimentichiamo. Quindi l'Ateneo di Padova non si dimentica, il progetto Unire è attivo, ci siamo, e chi di voi avesse bisogno si può rivolgere, chi di voi volesse avere informazioni le può avere, ci potete scrivere, potete telefonare, ci sono dei colleghi dedicati e adesso forse è il momento di pensare, però poi cominciamo anche ad agire. Grazie. Questa è Alessandra Simonelli, docente referente del progetto Unire, che è lo sportello antiviolenza dell'università. Per le pari opportunità del Dipartimento, scusate leggo perché sennò l'emozione mi tradirebbe. Ringrazio tutte e tutti per essere qui oggi a ricordare Giulia Cecchettin, nostra studentessa e vittima di femminicidio. Un anno fa abbiamo seguito con angoscia la sua scomparsa a pochi giorni dalla laurea, e poi ha preso con grandissimo dolore la notizia di quello che era successo. Quel dolore però ha mosso qualcosa nelle coscienze e ci siamo ritrovate e ritrovati qui per gridare al mondo che noi ripudiavamo questa violenza e che avremmo lottato per far sì che Giulia fosse l'ultima. E abbiamo lottato, sì, abbiamo fatto rumore, abbiamo sentito, ci sono stati progetti, anche il Dipartimento si è attivato in tanti modi, però purtroppo Giulia non è stata l'ultima e in questo anno molte altre donne sono state vittime della stessa furia e della cultura del possesso. Questo però secondo me non ci deve scoraggiare e tantomeno fermare, perché la battaglia per contrastare la violenza sulle donne è una battaglia di civiltà per prima cosa e deve continuare nel quotidiano. Ricordiamoci che il femminicidio è l'atto più estremo di violenza contro le donne in quanto tali, ma che le forme di violenza di genere sono tante, dal linguaggio alla battuta sessista, al catcalling, la violenza psicologica, lo stalking, uno schiaffo, la molestia, lo stupro. Per questo serve un cambiamento culturale radicale, secondo me, e certi comportamenti, certi atteggiamenti non devono essere più tollerati e ognuno di noi può contribuire a questo cambiamento, dando ovviamente il buon esempio, ma anche denunciando e censurando, stigmatizzando piccoli e grandi episodi di violenza se assiste a questi. Ecco, io volevo dire solamente questo, grazie a tutte e a tutti. Speriamo insomma nelle future generazioni perché questo non debba più succedere. Grazie. La Chiara Dallamanna, che è referente pari opportunità all'Università di Padova, che ha parlato adesso, e ora c'è Silvia Todros, relatrice di Giulia. Buongiorno. Relatrice di Giulia. Io sono Silvia Todros, sono stata relatrice di tesi di laurea di Giulia Cecchettin. Oggi ci ritroviamo qui
a ricordare Giulia, che è stata vittima di femminicidio ed è scomparsa da un anno. Io per un attimo mi rivolgo in particolare a voi studentesse, perché spesso in queste aule o passando tra questi edifici mi capita di rivedere in molte di voi qualcosa che mi ricorda Giulia, per la somiglianza o per lo sguardo o il modo di fare. Questo può essere molto triste e doloroso, come sa chi ha perso una persona cara, perché mi fa pensare al fatto che Giulia non c'è più ogni volta che rivedo qualcosa di lei in voi. Però mi dà anche speranza, perché nel rivedere Giulia in voi penso e spero che in futuro voi potrete portare avanti i suoi sogni e i suoi progetti, certo nei vostri sogni e nei vostri progetti, ma così potrete mantenere viva la memoria di Giulia e di quello che le è accaduto. Continuiamo quindi a ricordarla tutte e tutti, continuiamo a manifestare la nostra vicinanza e il nostro sostegno al papà Gino, alla sorella Elena e al fratello Davide, che in nome di Giulia stanno promuovendo un cambiamento che possa porre fine alle violenze di genere. Quindi impegniamoci tutte e tutti a fare la nostra parte in memoria di Giulia, per sostenere la parità di genere e il rispetto reciproco in queste aule e in tutti gli ambienti della nostra università. Grazie a tutte e tutti, perché già essendo qui oggi penso che abbiate manifestato la vostra vicinanza alla famiglia e anche il vostro desiderio di cambiare qualcosa. Sono Michela Nidola, studentessa del corso di bioingegneria. Il drammatico femminicidio di Giulia Cecchettin, di cui oggi ricordiamo il primo anniversario, ancora oggi ci riguarda tutti e tutte. Esso ha fatto emergere in ognuno di noi uno smarrimento doloroso per l'ingiustizia e l'incapacità di stare di fronte alle domande sul perché sia successo e perché continuano ad accadere fatti così. Non possiamo dimenticare Giulia, perché ha segnato un punto di provocazione per quanto riguarda una più vera consapevolezza nel riconoscere l'altro nel rispetto della sua diversità e di scegliere liberamente. Ognuno di noi, ogni persona, per il semplice fatto che c'è, è un valore portatore di bene da stimare. Giulia ci ricorda che se non riconosciamo questo valore, se non vogliamo il bene dell'altro gratuitamente, la violenza può scatenarsi ancora. E la violenza porta con sé ferite mortali e ferite dell'umano, sempre dolorose. Occorre, a partire da chi c'è vicino, rendersi conto del valore grande che ognuno è. Questo è possibile sorprendendo e soffermandosi sul positivo e sul bello che si trova in ogni persona, perché quanto più uno ne prende consapevolezza, tanto più è possibile trattarsi con uno sguardo di bene e non ridursi alle proprie performance. Le logiche individualistiche generano solitudine dolorosa. Ciò di cui c'è bisogno sono rapporti professori-studenti o compagnie di universitarie, in cui ci si aiuti a riconoscere chi siamo fino in fondo, in cui si abbia il coraggio di affrontare le domande suscitate dai fatti tragici come quello di Giulia, e di guardare alla libertà dell'altro operando per il suo bene. Giulia ci ricorda che è possibile vivere la propria vita quotidiana, il proprio impegno di studio con sacrificio e libertà, se accettiamo di costruire una convivenza di stima reciproca, senza odio e senza rabbia, come ha detto Gino, il papà di Giulia. Allora la sua morte non è stata vana, Giulia vive ancora, vive attraverso gesti come quello di oggi. Grazie. Questa era Michela Nidola, studentessa di ingegneria dello stesso corso di Giulia. Ciao a tutte e a tutti, sono Giada, anche io studio ingegneria, come molti di voi qua, biomedica fino all'anno scorso. Volevo iniziare dicendo che le parole che seguono non sono solo mie, ma sono frutto di un'elaborazione che viene da tantissimi studenti e studentesse di questa scuola
dell'Ateneo. Un anno fa ci siamo trovati in questo esatto cortile, con pochissime ore di anticipo, e si sono presentate migliaia di persone. Per Giulia, per molti un'amica, studentessa, compagna di corso. Il presidio, mi ricordo, è stato pieno di emozioni, tristezza, dolore, rabbia. E se in un primo momento ci poteva sembrare qualcosa di straordinario, assurdo, appena abbiamo iniziato a parlare è stato reso evidente che il motivo per cui eravamo tutti così scossi era perché ci siamo accorti che non era purtroppo un evento raro e isolato. Un anno fa ci siamo trovati qua collettivamente per condividere le emozioni che stavamo provando, per stringerci anche attorno alla famiglia Cecchettin e, nel rispetto dell'accaduto, di pretendere che venissero usati i giusti termini, anche se spesso censurati. Giulia è una delle troppe vittime di un sistema patriarcale, ma il suo nome non deve essere dimenticato. Non è solo il ricordo che ci rende giustizia, ma la consapevolezza che quella violenza è il risultato di un sistema patriarcale che depreda le nostre vite come se fossero senza valore. Ogni volta che una di noi viene uccisa, aggredita, oppressa, è l'intero sistema patriarcale che alza la voce e dice: questo è il nostro potere. E noi oggi siamo qui anche per dire che non lo accettiamo più. Sono 104 le vittime di quest'anno, 120 l'anno scorso. Tutte persone, donne, che vivevano di un mondo che ci vuole docili, che ci insegna a non alzare la voce, che ci rende invisibili e mute. Non vogliamo più contare vittime. Ogni nome che aggiungiamo alla lista è un fallimento del sistema, della società, delle leggi che non proteggono, dell'indifferenza che alimenta la cultura della violenza. Ogni volta che una donna, una ragazza, una persona perde la vita, siamo tutte e tutti colpiti. Per questo io vorrei veramente concludere ringraziando la famiglia Cecchettin, Gino, Elena, Davide. È grazie alla loro incredibile forza e coraggio se oggi siamo ancora tutti qui, perché hanno deciso di non chiudersi nel loro privato e, con tutta la difficoltà che questo ha portato, si sono messi a disposizione di un problema sistemico e hanno deciso di parlare pubblicamente della loro figlia e sorella, per fare in modo che non accadesse ad altre persone. Questa è una forma di servizio incredibile che non ringrazieremo mai abbastanza. Grazie. Questo era l'ultimo intervento previsto di Giada Aureli, che è una studentessa ex rappresentante degli studenti e studentessa di ingegneria. Siamo qui tutti insieme, grazie di essere così numerosi. Torniamo un attimo. E quello che vogliamo testimoniare è che abbiamo fatto sicuramente tanti gesti simbolici. La panchina rossa, la laurea a Giulia, le borse di studio, l'aula studio che inaugureremo a metà dicembre. Quindi molti aspetti importanti nella nostra società di oggi, perché sono segnali che ci aiutano a ricordare quello che è successo, perché vogliamo che questo non succeda più. Però non bastano i gesti simbolici, dobbiamo dare segnali concreti e tangibili, e per fare questo tutti noi dobbiamo impegnarci, dalle istituzioni all'università, ma noi intesi come persone vicino ad altre persone, che non possono più tacere quando vedono delle situazioni di criticità, ma devono avere la forza e il coraggio di dire: c'è qualcosa che non va. Dobbiamo avere la forza e il coraggio di indicare a degli amici o delle amiche che vediamo abbiano degli atteggiamenti non consoni, di andargli incontro, di aiutarli a capire dove sbagliano, perché è dai piccoli gesti che poi nascono i grandi problemi. Quindi io su questo la raccomandazione che faccio è: dobbiamo continuare questa lotta e magari tra un anno ci ritroviamo qui e facciamo la conta di quello che abbiamo fatto. È vero, anche negli ultimi giorni sono morte tantissime altre donne e anche delle bambine, vorrei dire, ragazzine di decine d'anni, cioè incredibile questo che sta succedendo nella nostra società, e dobbiamo tutti darci da fare. E quindi per questo che noi siamo qui, e siamo qui molto numerosi. E per questo quello che io adesso
vi chiedo, per rispettare la sensibilità di tutti, perché abbiamo diversi modi, ognuno di noi, di manifestare il dolore. E allora io ho avuto l'occasione di parlare con diverse studentesse, diversi studenti, alcuni dei quali dicono: io vorrei avere un minuto di silenzio, altri che mi dicono: no, noi vogliamo fare rumore perché dobbiamo farci sentire. E allora io credo che la cosa giusta sia rispettare la sensibilità di tutti, e quindi quello che vi chiedo adesso è di fare questi due momenti. Un primo momento di silenzio, un minuto, pensiamo a noi, a quello che possiamo e dobbiamo fare, e poi faremo anche il minuto di rumore, così facciamo vedere e sentire che ci dobbiamo far sentire, che dobbiamo fare delle azioni. Allora, se siete d'accordo, io comincerei col minuto di silenzio. Ha parlato Gaudenzio Meneghesso, che è direttore del Dipartimento di Ingegneria. Un minuto di silenzio e poi il rumore che ascoltiamo anche durante i funerali. Grazie. E adesso lascio a Giada il lancio del minuto di rumore. Grazie. Un anno fa, esattamente un anno fa, abbiamo detto di bruciare tutto, di fare rumore. Per questo prendete chiavi, borracce, voce, tutta la vostra rabbia e facciamoci sentire. Grazie a tutti, lasciatemi ringraziare anche Papagino che ha voluto condividere con noi questo momento. Grazie a tutti voi se da oggi darete tutti il vostro contributo. Grazie, ci ritroviamo qui tra un anno, ma avendo fatto un percorso insieme e che dia dei risultati tangibili. Grazie a tutti e buona giornata. E questa è stata la grande cerimonia. Avete sentito quanta gente con le chiavi, con altro, applaudendo, ha ricordato Giulia. Un grazie particolare a Valentina Vicentin, che è la nostra inviata sul posto, soprattutto a Cristian Roque Allende, che ha ripreso tutta la cerimonia, ed è difficile stare più di mezz'ora in diretta con la telecamera. Quindi grazie a Cristian Roque Allende. Rivediamo il conferimento della laurea in memoria di Giulia Cecchettin, conferita il 2 febbraio scorso dalla rettrice dell'Università di Padova, Mappelli. Vediamo. A Giulia Cecchettin, nata a Padova il 5 maggio del 2001, la laurea in ingegneria biomedica, e con questo rilasciamo il diploma. Congratulazioni Giulia.
Allora, questo era il conferimento della laurea il 2 febbraio scorso alla memoria di Giulia Cecchettin in ingegneria biomedica. Adesso andiamo a Bassano del Grappa perché c'è stato un grave incidente, a quanto sembra, la morte di una imprenditrice molto nota a Bassano, Cati Lanzarini, è stata ritrovata riversa in un laghetto nel parco della sua abitazione. Andiamo in diretta da Vanessa Banzato e da Andrea Benetti. A te, Vanessa. Sì, buongiorno a te direttore e a tutte le persone che ci stanno seguendo. Oggi è la giornata del lutto, proprio come si legge sulla porta del salumificio Lanzarini. Siamo in via San Rocco a Bassano del Grappa dove lavorava Cati Lanzarini, l'imprenditrice scomparsa sabato in condizioni davvero drammatiche, perché pare che la donna abbia accusato un malore e sia caduta nel laghetto, nel giardino dell'abitazione, a trovarla il marito nel pomeriggio di sabato. Adesso, appunto, dicevo, il salumificio è chiuso oggi e si ricorda in maniera molto forte, fuori dai microfoni, fuori dalle telecamere, la figura di Cati Lanzarini. Gli stessi dipendenti, appunto, si stringono in un dolore enorme perché questa donna, morta a soli 34 anni, davvero era, come è stata definita un po' da tutte le persone che l'avevano conosciuta, un vulcano, tantissima la sua energia, un sorriso contagioso, e aveva portato proprio una ventata di vitalità all'interno dello stabilimento, che è stato fondato ancora dal nonno nel 1961, uno stabilimento che era partito da piccolo laboratorio, piccolo salumificio, e si è trasformato poi in un'azienda nota a livello nazionale e internazionale. Cati Lanzarini lavorava assieme al fratello Gianni, e l'intera famiglia si stringe in un dolore davvero inimmaginabile. Tra l'altro proprio oggi pomeriggio alle 15 sarà celebrato il funerale, ma vediamo tutti i particolari di questa vera e propria tragedia nel servizio, che chiedo alla regia di mandare in onda. Un'intera comunità sotto shock per la scomparsa di Cati Lanzarini, trovata sabato pomeriggio senza vita dal marito dopo aver accusato un malore nel giardino della sua abitazione di via San Rocco, in quartiere San Lazzaro a Bassano, proprio vicino allo storico salumificio di famiglia dove lavorava assieme al fratello Gianni. La donna, 34 anni, avrebbe perso conoscenza, sarebbe caduta nel laghetto del giardino di casa e per lei non c'è stato nulla da fare. Sul posto i sanitari del SUEM 118, che non hanno potuto far altro che constatare il decesso di Lanzarini, e i carabinieri che hanno visionato le immagini delle telecamere della videosorveglianza interna per ricostruire la dinamica della tragedia, per escludere qualsiasi coinvolgimento di terze persone. Cati Lanzarini era molto conosciuta non solo a San Lazzaro, dove viveva e lavorava, ma nell'intera città. Anche il sindaco Nicola Finco ha inviato un messaggio di cordoglio alla famiglia, dimostrando la vicinanza di tutta Bassano. Il funerale della 34enne si svolgerà oggi pomeriggio alle 15 nella chiesa di San Lazzaro. Ecco, ho sentito direttore, proprio anche dal comune, dal municipio, dal sindaco nello specifico di Bassano è arrivato questo messaggio intenso di cordoglio, perché non solo Cati Lanzarini ma tutta la famiglia è conosciutissima in città. Tra l'altro chiedo ad Andrea Benetti se può inquadrarle proprio fuori dal salumificio dell'attività dove lavorava Cati Lanzarini. Sono state messe a mezz'asta le bandiere, di conseguenza un segno ulteriore di lutto che l'intero stabilimento, tutti i lavoratori e le lavoratrici vogliono dare questa vicinanza, questo senso di vicinanza a una famiglia distrutta dal dolore per la perdita di questa giovane donna morta sabato scorso. Da Bassano del Grappa per il momento è tutto, ti ricevo la linea, direttore. Grazie molte a Vanessa Banzato e ad Andrea Benetti della nostra redazione di Bassano. Ancora 2 casi di violenza di genere denunciati dai carabinieri di Padova. Sono 2 le denunce fatte dai carabinieri di Padova per reati legati alla violenza di genere nelle ultime 24 ore.
I militari di Selvazzano hanno denunciato un 22enne tunisino residente a Mestrino, ritenuto responsabile di maltrattamenti in famiglia. La richiesta di aiuto al 112 è stata fatta dalla sua compagna, la quale ha riferito di essere stata picchiata e minacciata al culmine di una lite scaturita per futili motivi. Oltre a essere stato denunciato per maltrattamenti, nei suoi confronti è stata disposta la misura di allontanamento d'urgenza dalla casa familiare, con divieto di avvicinamento alle persone offese. A Padova, invece, i carabinieri della stazione radiomobile sono intervenuti in un appartamento, sempre su richiesta della vittima, dove una donna ha riferito di aver avuto una lite con il marito e di essere stata colpita al volto. I militari lo hanno notato ubriaco, cosa che lo ha portato a inveire anche contro gli uomini dell'Arma. L'uomo è stato quindi denunciato per i reati di lesioni aggravate e rifiuto di fornire le proprie generalità. Servizio di Francesco Rattai, restiamo a Padova perché c'è stata una violenta aggressione tra stranieri all'Arcella. Sono ancora gravi ma stabili le condizioni del 33enne del Bangladesh accoltellato da un 19enne pakistano al culmine di una lite scoppiata per futili motivi nella notte tra sabato e domenica a Padova all'esterno del bar Chirone di via Pizzolo all'Arcella. Lo straniero non è in pericolo di vita, è stato colpito da alcuni fendenti al volto e al torace. A sferrarli un 19enne del Pakistan già noto alle forze dell'ordine per reati contro la persona e di spaccio, che è stato bloccato e arrestato dai carabinieri pochi minuti dopo l'aggressione. La lite è scoppiata intorno alle 2 di notte, il bar stava chiudendo e i due stranieri hanno iniziato a litigare per una somma di denaro. Dai toni accesi alle coltellate in un'escalation di violenza. I fendenti sono stati sferrati prima al volto poi al torace. Dopo l'intervento del SUAM 118 il 33enne è stato ricoverato in chirurgia mentre il suo aggressore è stato arrestato dai carabinieri. Servizio di Valentina Visentin, adesso ci spostiamo in diretta da Vigonovo a Fossò, dove Giulia venne trucidata dal suo fidanzato con 75 coltellate. Oggi ricordo, siamo ad un anno esatto dalla fine atroce di questa ragazza. Torniamo in diretta da Ilaria Marchiori e Sandro Ponchio. Sì, eccoci qui direttore da Vigonovo, dove ci siamo visti poco fa. Ci siamo spostati a Fossò, qui nella zona industriale, esattamente nel punto dove Filippo Turetta alla fine inseguì Giulia, che quella sera, come abbiamo sentito e di cui abbiamo parlato molto in queste settimane, era riuscita a scappare fuggendo dall'automobile, ma lui l'ha rincorsa e l'ha gettata a terra proprio in questo punto, il punto dove poi furono trovate anche le chiazze di sangue. Oggi, appunto, come abbiamo detto e come hai appena anticipato, è trascorso un anno e proprio in ricordo di Giulia il comune di Fossò ha voluto portare questi fiori, queste rose bianche, e qui non so se riusciamo a vederlo, c'è scritto: contro la violenza sulle donne, comune di Fossò. Ma vedete che su questa parete, dove tra l'altro tempo fa fu apposta anche questa targhetta, questa è una targhetta fissa, l'avevamo già vista, ve la faccio rivedere anche oggi: ciò che l'occhio ha visto il cuore non dimentica, in ricordo di Giulia Cecchettin, 11 novembre 2023. E poi ci sono tanti altri fiori, oltre quelli che sono stati posizionati dal comune di Fossò, da queste rose bianche, altre rose. Vedete, ci sono solamente rose, in effetti, questo mazzo di rose rosa. Mi sposto un attimo così lo potete vedere, c'è una fotografia di Giulia che sorride e dietro si legge: il tuo sorriso, il regalo più bello, il tuo amore, un messaggio per il mondo, Giulia Cecchettin. Quindi queste frasi che leggiamo, e poi ancora l'associazione Riviera Donna, che ha preparato queste rose fatte di lana e che sono state appese qui, e ancora un'altra rosa. Come vedete, tutti i fiori che ci sono rose, quelle del comune, rose bianche, poi altre roselline rosa.
Il tutto mentre siamo in attesa anche di sapere quale sarà la decisione della Corte d'Assise sulla pena che dovrà scontare Filippo Turetta. Con tutta probabilità la sentenza sarà il 3 dicembre e ricordiamo anche che ci saranno altre 2 udienze previste tra qualche settimana, il 25 e il 26 novembre. Qui da Fossò è tutto, restituisco la linea allo studio. Grazie molte. Ilaria Marchiori e Sandro Ponchio, in regia oggi Mattia Pizzaia e Andrea Basso. Vediamo i funerali di Eleonora, più di 1 migliaio di persone hanno voluto portare il loro saluto alla giovanissima Eleonora Chinello, studentessa investita e uccisa a Sant'Angelo di Piove di Sacco mentre stava andando a scuola in bicicletta. Solo la musica dell'organo della chiesa di Sant'Angelo di Piove di Sacco rompe il silenzio che accoglie l'arrivo della bara di Eleonora Chinello, la 14enne investita ed uccisa lo scorso 28 ottobre mentre stava andando a prendere l'autobus che l'avrebbe portata a scuola. Papà Massimiliano e mamma Silvia stringono le mani di Maria Vittoria e Luigi, la sorella e il fratello di Eleonora. Ad attenderli tutta la comunità di Sant'Angelo, più di 1000 persone che hanno stipato il Duomo e il Sagrato. È il giorno del silenzio oggi, dopo tanto clamore mediatico legato anche all'inchiesta che ha visto indagata la dottoressa del pronto soccorso di Piove di Sacco, accusata di non aver soccorso la giovane. Padre Enrico Piccoli, nella sua omelia, ha ricordato come Eleonora ci insegna a non avere rancore e a non cercare un colpevole da condannare. Non siamo qui a puntare il dito contro nessuno, perché nessuno ha cercato la morte di Eleonora, nessuno l'ha voluta. È andata così e non è giusto. In chiesa e fuori anche i compagni di scuola di Dolo che hanno ricordato quanto sia silenziosa ora la classe senza di lei. In molti hanno un pensiero per Eleonora, anche la sorellina Maria Vittoria. Tu per me sei sempre stata la sorella maggiore, soprattutto la sorella migliore, ma anche Luigi non se la cava male. Adesso ci hai lasciato un vuoto enorme nel cuore. Io quando l'ho saputo mi sono messa a piangere e mi sa che tu non avresti voluto. Ah, e mi ricordo di quando ballavi senza paura che io ti prendessi in giro. Ora che te ne sei andata non potremo più fare ste cose. Ora ti saluto e spero che tu sarai sempre pronto ad aiutarci. Ti voglio un mondo di bene, la tua sorellina Maria Vittoria. La mamma con orgoglio racconta quanto Eleonora si impegnasse anche in casa. Vice cuoca di casa, vice mamma di tuoi fratelli. Luigi ti immagina seduta a studiare di sopra. Mentre Maria Vittoria cerca di mascherare la tua assenza impartendo ordini a tutti. Eri saggia e responsabile, sempre pronta a darmi una mano e ad ascoltare le mie lamentele. Un dono arrivato in punta di piedi. Amore mio, ora sei la luce più luminosa. Siamo orgogliosi di averti messa al mondo. Conoscendoti, vorresti abbracciarci tutti, anche il ragazzo che hai incrociato lunedì, per provare a dargli un po' di sollievo alle sue pene. Riposi in pace, avvolgici con la tua dolcezza e spensieratezza della tua giovane età nei pensieri oscuri che ci affliggeranno. Veglia su di noi, angelo caro. Molti momenti felici passati insieme, come quelli ricordati da papà Massimiliano. Grazie a questi momenti tu sarai sempre viva nel nostro cuore. Ciao Ele, salutami il nonno Giacomo e digli che prima o poi ci rincontreremo e faremo una grande festa. La bara coperta di rose bianche è poi uscita sul Sagrato, dove ad attenderla c'erano i compagni di classe che hanno salutato Eleonora, liberando in aria decine di palloncini bianchi. Servizio di Francesco Rattai. Passiamo ai furti. I ladri sono scatenati in tutte le province del Veneto, nessuna esclusa. Soprattutto nel fine settimana c'è stata un'ondata di furti tra Bassano e il Marosticense.
Ondata di furti nel Bassanese, ma non solo. In questo fine settimana ladri scatenati, come detto, a Bassano, a Marostica, a Pianezza, Colceresa, a Molvena e andando anche un po' più in là nella zona di Schio. Ladri, come detto, che hanno colpito soprattutto le abitazioni private anche a Marostica. Marostica che è stata finora risparmiata da quella che possiamo definire l'ondata di microcriminalità che sta flagellando l'area della Pedemontana. Siamo in compagnia del sindaco di Marostica, Matteo Mozzo. Sindaco, finora tutto bene, però in questo fine settimana che cosa è successo a Marostica? Sì, fine settimana un po' più movimentato, devo dire che sono arrivate alcune segnalazioni anche via social di fatto nell'area del quartiere San Benedetto. Questa mattina ho sentito alla caserma dei Carabinieri, la stazione di Marostica, sono stato informato che è già stata anche sporta una denuncia appunto di segnalazione di furto. Sui social ce ne sono state segnalate 2, adesso quindi attenderemo probabilmente anche un'altra segnalazione. Si sono spostati poi nell'area di Pianezza e Colceresa, al laterali della via principale, quindi direi che proprio hanno preso come fascia tutto l'asse pedemontano da Bassano andando appunto verso Schio Tiene. Ladri che in questo periodo, insomma, storicamente fanno segnare un'impennata di quella che è la loro attività criminale. Che cosa si può fare, che cosa si deve fare per la sicurezza del territorio? Beh, allora innanzitutto diciamo che adesso si avvicina il periodo caldo, quello anche tutto il mese delle feste di Natale è di fatto uno dei periodi maggiormente attenzionati dell'anno anche dalle forze dell'ordine. Quello che possiamo fare come comune lo stiamo facendo, nel senso che l'illuminazione pubblica di fatto nel comune di Marostica non è mai stata spenta dal 2020, nemmeno nel momento di maggior picco dell'energia, grazie a alcune gestioni che avevamo interne. Non abbiamo mai lesinato in quelli che sono gli investimenti per la sicurezza legata all'implementazione della videosorveglianza. Tra l'altro adesso stiamo anche facendo una nuova progettazione con un bando che uscirà ciclicamente poi il prossimo anno per poter attingere ulteriori risorse per andare a migliorare quella che è già la resa della videosorveglianza presente. Abbiamo sicuramente bisogno dell'aiuto dei cittadini. Il miglior modo per contrastare di fatto questo tipo di delinquenza è quello di non girarsi dall'altra parte. Ci deve essere sempre maggior collaborazione tra istituzioni e cittadini, ma soprattutto tra gli stessi cittadini con i vicini di casa e anche con le persone che magari si sa che hanno una certa età oppure con dei disagi familiari. Bisogna essere sempre più vigili, soprattutto guardare con attenzione al prossimo. Si può parlare anche di ronde a Marostica? No, in questo momento no. Abbiamo avviato con la prefettura da circa 6 mesi la progettazione per il controllo vicinato. È già stato fatto un incontro nel mese di giugno con tutti i comitati di quartiere, innanzitutto i più grossi. Adesso dovremo andare ad attivarli, però in questo momento le ronde direi che non servono nemmeno a Marostica. E sulle ronde ci si interroga anche a Nove. Nove è stata un'altra località che è stata presa di mira dei ladri, sempre nel Bassanese, nell'Alto Vicentino. C'è stata una escalation e siamo stati a Nove proprio a chiedere alle persone cosa ne pensano di istituire ronde e controlli di vicinato. Vediamo. Raffica di furti un po' in tutti i comuni del comprensorio, soprattutto nelle ultime settimane. È successo anche a Nove ed è proprio a Nove il sindaco Rebellato che ha lanciato l'ipotesi di organizzare una sorta di ronde da parte dei cittadini per cercare di frenare, di bloccare, limitare questi episodi criminosi. Abbiamo sentito chi vive e lavora a Nove cosa ne pensa. La vedo una cosa importante di farlo perché siamo tutti a rischio anche il nostro lavoro, siamo al 99%, sempre a rischio di furti. Mi sembra una sconfitta un po' per le istituzioni anche questa. Perché? Che diritto hanno i cittadini e che strumenti potrebbero avere? Nessuna, quindi non mi sembra proprio il caso. Io la vedrei molto bene, però non so adesso chi si offre volontario per fare questa cosa. È un'idea buona, perché in tutti i paesi ormai ci sono rapine alla notte. Ma lei la
farebbe una ronda? Io la ronda la farei senza problema. Però dice bisogna strutturarla in maniera intelligente. Che io sia protetto se vedo un atto di violenza nelle case degli altri. Sarebbe anche una bella idea. Però che vuoi un'investitura che sia una divisa, se no purtroppo caschiamo sempre in basso. La ronda a cosa serve? Se vediamo i ladri dobbiamo solo scappare, perché se per caso tu gli fai qualcosa a un ladro, passi dalla parte del torto. Perciò, signori, è meglio di scappare e basta. Le ronde non è facile, bisogna sempre stare attenti se c'è gente strana che gira in giro, che passa in giro, però solo quello. Potrebbero essere utili, però bisogna stare attenti che siano nel rispetto della legalità, perché altrimenti diventa un po' giustizia fai da te e non va bene. Io la vedo bene perché è disposto a farle le ronde, però, perché non tutti si prestano, vero? Certo. Dovrebbe essere lo Stato che fa queste cose, mica i cittadini. Molti cittadini hanno installato sistemi d'allarme e videocamere. Vediamo un gruppo di ladri in azione in Valdobbiadene, vedete, ripresi dalle videocamere mentre lasciano l'abitazione che hanno svaligiato e scavalcano il cancello e guadagnano l'uscita. Sono immagini sempre più frequenti, sono poi veri e propri fantasmi perché non si riesce poi ad individuarli. Si parla spesso di predoni che arrivano dall'ex Jugoslavia, si parla di senza tetto alla ricerca di qualcosa con cui sfamarsi. Sta di fatto che entrano ed escono dalle proprietà senza nessun problema, riescono poi a guadagnare la fuga e a scomparire nonostante l'impegno costante delle forze dell'ordine. Vediamo a Bassano siamo andati a sentire i cittadini, altre reazioni rispetto al problema della mancanza di sicurezza. È ondata di furti, siamo sempre al solito discorso, più controlli, anche se le risorse sono alquanto scarsissime, diciamo. Tra Culceresa, Breganze, che diversi. Lei ha paura, timori, cosa si dovrebbe fare? Bisogneria acciappare quando che vedi che gente mette lì dentro, ma non mette dentro niente perché ogni giorno che ne una. Ha paura perché sono vandali che entrano. Una volta il ladro era ladro, entrava quando non c'era nessuno, non faceva danni, adesso fanno danni, fanno di tutto. Cosa bisognerebbe fare? Più severità. C'è da sperare che non ti capiti, è quello che sperano tutti, e se ti capita cosa fai? Secondo lei c'è modo di proteggersi in qualche modo? Sì, bisognerebbe che ci fosse meno diffidenza tra vicini, forse più collaborazione fra vicini di casa, più vigilanza, e questo sarebbe un deterrente secondo me. Furti nelle case, io li metterei dentro quando li prendono e butterei le chiavi in mare, questo è sicuro. E non dico altro. Ci si può, secondo lei, in qualche modo autoproteggere? Con le leggi che abbiamo adesso no. Come si fa? Appena uno reagisce lo mettono subito in galera, lo accusano come se fosse lui il colpevole e questo non va bene, assolutamente. 2 minuti di pubblicità e torniamo subito con i nostri registi Andrea Basso e Mattia Pizzaia. State con noi, a tra poco. Nuovo in diretta con Focus TG, andiamo in Piazza dei Signori a Treviso, dove è in corso una manifestazione di protesta dei migranti dopo la chiusura del dormitorio del Parc Appiani. La linea a Lucio Zanato per la parte tecnica, Nicoletta Rizzetto. A te Lucio.
Buongiorno direttore, anzi ribuongiorno direttore. Dopo la Piani i migranti si sono spostati sotto alla prefettura. Perché? Perché la soluzione la deve trovare la prefettura. Ti dico subito che nel frattempo noi abbiamo sentito anche il sindaco Mario Conte, che ha confermato la chiusura del Parco a Piani perché gli è arrivata una comunicazione da parte dei Vigili del Fuoco sulla mancanza dei requisiti di antincendio, quindi lui è stato costretto a chiudere, dice, proprio per questa situazione. Comunque sia, il parcheggio rimane chiuso a tempo indeterminato proprio per effettuare questi lavori di ristrutturazione. È chiaro che qui, come potremmo definire, c'è una situazione che sono questi 30 migranti che devono trovare una soluzione. Il Comune dice: noi abbiamo fatto la nostra parte, adesso servono le altre istituzioni. Evidentemente la palla passa alla prefettura e proprio per questo noi adesso avviciniamo Gaia Righetto, perché nel frattempo, mentre noi andavamo a sentire il sindaco, lei è salita con i migranti. E allora il prefetto cosa ha detto? Abbiamo incontrato il capo di gabinetto che ha espresso attenzione rispetto alla situazione. Ovviamente se i ragazzi, che noi abbiamo fatto presente il fatto che questa condizione si ripete da tempo, ormai da anni, sono sempre gruppi diversi ma stiamo parlando sempre dello stesso problema, per cui non possiamo sostenere che siamo di fronte a un'emergenza. Poi le responsabilità stanno su diversi piani, perché c'è una responsabilità della prefettura che deve accogliere queste persone, c'è una responsabilità anche comunque del Comune di Treviso, perché siamo di fronte a una delle situazioni peggiori che noi abbiamo mai visto in questi 12 anni di attività rispetto alle persone senza fissa dimora in città. Il posto non c'è per nessuno. Ecco, esatto, ma queste persone qui, mi pare 15, se lo dovrebbe prendere Don Kirchner in parrocchia, pare, ma ce ne sono altri 15, cosa fanno? Dormiranno sotto la prefettura stanotte qua? Assolutamente l'intenzione delle persone è che se non viene data una soluzione entro stasera, di dormire qua fuori, perché poi di fatto non è che abbiano granché. E alla Serena? Alla Serena lo spazio c'è, visto che per tanto tempo hanno ospitato anche più di 800 persone, forse potrebbero aprire le porte. E allora cos'è che manca? L'autorizzazione? Sì, assolutamente, manca l'autorizzazione del prefetto, mancano poi anche dei fondi decenti rispetto all'accoglienza, perché poi sappiamo bene che queste situazioni sono anche determinate dal decreto sicurezza 2018 che ha tagliato in maniera netta i fondi per l'accoglienza. Ecco, per ultimo, voi mercoledì avete un altro fronte su cui andrete ad agire, quello di via Pisa con degli sfratti, è una situazione simile per certi versi. Sì, là siamo di fronte a 51 famiglie, la maggior parte con minori o anziani. È una situazione assurda di cui il Comune è a conoscenza da tempo, e anzi una risposta al sindaco che dice: chi accusa la vecchia proprietà di infiltrazioni camorristiche dovrebbe averne le prove. Diciamo al sindaco si vada a vedere gli atti che ci sono in procura, perché c'è un'indagine aperta da questo punto di vista. E lì la cosa vergognosa è che a causa della speculazione 51 famiglie rischiano di finire per strada. Per ultimo poi diamo la linea al direttore. Tu hai detto anche alcuni di loro stanno già lavorando, potrebbero lavorare, magari anche gli imprenditori potrebbero dare una mano a trovare una soluzione. Assolutamente, Confindustria si lamenta continuamente della mancanza di lavoratori, eppure i lavoratori ci sono, però a questi lavoratori bisogna dare il permesso di soggiorno e la possibilità di lavorare. Grazie a te direttore. Grazie molte a Lucio Zanato e a Nicoletta Rizzetto da Piazza dei Signori. Sempre riguardo all'immigrazione, sono stati assolti l'ex prefetto di Venezia Domenico Cuttaia e l'allora vice Vito Cusumano. Non anticiparono l'arrivo delle ispezioni ai gestori del centro, questa è la motivazione. Intanto sono stati condannati per truffa i responsabili della cooperativa Edeco. Sono soddisfatto per me, perché è il riconoscimento anche della lealtà, dell'onestà con cui ho svolto il mio servizio, per i miei colleghi, perché sono stati assolti anche loro con la formula piena, e per l'immagine della prefettura. Dopo 6 anni si è chiuso con l'assoluzione il processo che ha visto coinvolto insieme ad altri l'ex prefetto di Venezia Domenico Cuttaia, accusato di falso in atto pubblico e rivelazione di segreto d'ufficio per irregolarità nella gestione del centro di accoglienza migranti di Cona nel periodo tra il 2015 e il 2017. Sono stati anni di disagio da questo punto di vista, di grave disagio, però adesso, come dire, tutto viene cancellato con una sentenza di assoluzione piena che mi ridà anche
il senso della vita di relazione, perché io onestamente con questo peso che avevo addosso avevo abbandonato un po'. Ecco. Il Tribunale di Venezia ha scagionato anche l'allora viceprefetto Cusumano e la funzionaria del settore immigrazione Spatuzza. Per la procura, Cuttaia, difeso dagli avvocati Madia e Rucco, aveva comunicato in anticipo alla cooperativa che gestiva il centro l'arrivo delle ispezioni e dichiarato il falso alla commissione parlamentare e alla cabina di regia sull'immigrazione. Riconosciuta invece la truffa ai danni dello Stato a carico di 3 ex responsabili della cooperativa padovana Edeco e incaricata della gestione del centro. Per loro pene da 1 a 2 anni e mezzo per aver utilizzato meno operatori rispetto al numero indicato nel bando di gara. Cuttaia, oggi in pensione, ricorda le difficoltà vissute in quel periodo. Sono stati anni pesantissimi perché noi ci trovavamo in gravissime difficoltà. Spesso noi venivamo avvertiti la sera prima, la tarda sera prima, che l'indomani sarebbero arrivati 200-300 persone. Quindi si rende conto della oggettiva difficoltà che avevamo a sistemare nel giro di poche ore, spesso notturne, di sistemare queste persone che avevano bisogno di un tetto, che avevano bisogno del cibo. Secondo l'ex prefetto la situazione poteva essere gestita diversamente. Se ogni comune avesse dato la propria disponibilità, noi avremmo potuto raccogliere in ogni comune 20, 30, 40, 50 persone e quindi garantire a loro un'accoglienza più che dignitosa. Purtroppo, anziché tenerli sulla strada al ghiaccio e creare gravi problemi di ordine pubblico, abbiamo dovuto giocoforza, abbiamo dovuto adottare quella soluzione che ha dato tanti problemi a Venezia come altrove. Risse, spaccio di droga, furti, degrado sono problemi che riguardano anche Bassano del Grappa, dove l'assessore alla sicurezza tira le somme sulla situazione in città e ribadisce la necessità di riportare nelle disponibilità dell'amministrazione la polizia locale. Ondate di furti, ladri scatenati anche di pomeriggio, risse, spaccio di sostanze stupefacenti e continue situazioni di degrado. Il tema dell'ordine pubblico e della sicurezza a Bassano tornano di grande attualità dopo gli ultimi fatti di cronaca, con i cittadini che battono i pugni sul tavolo e pretendono di poter stare tranquilli fra le mura domestiche quando vanno a fare la spesa o semplicemente per una passeggiata. Una congiuntura che porta l'assessore cittadino alla sicurezza Alessandro Campagnolo a fare un confronto con la sua esperienza da dirigente del commissariato bassanese dal 2002 al 2010, quando le cose, riferisce il componente della giunta di Nicola Finco, erano un tantino diverse. Al mio tempo la copertura era garantita, c'erano altri problemi tipo le rapine alle farmacie, gli assalti ai bancomat. Con la copertura del territorio che garantivamo si è riusciti a trovare il senso di questi fenomeni. Quello che ho trovato in questo primo periodo del mio assessorato è che c'è stato un decadimento della copertura del territorio a fronte di un forte aumento di situazioni che sono al margine. Sono sempre più le segnalazioni riguardanti la presenza di sbandati che si ritrovano in aree ben definite che sono dediti molto spesso allo spaccio di droga. Cominciano a crearsi delle riunioni di soggetti, come ho già anticipato in una precedente occasione, che trovano un buon motivo di trovarsi soprattutto fuori dai supermercati e lì cominciano a fare capannelli legati all'alcol soprattutto, ma non solo. Questo porta poi a considerare che è possibile che cominci ad allargarsi il fenomeno del spaccio al minuto degli stupefacenti. Queste considerazioni portano l'assessore a ribadire ancora una volta la necessità di riportare il corpo di polizia locale di Bassano nella totale disponibilità dell'amministrazione comunale. E se questo vorrà dire abbandonare il comparto della sicurezza dell'Unione Montana, par di capire, qualcuno se ne farà una ragione. La mia insistenza è chiedere un rientro non perché a me dà fastidio l'Unione Montana, assolutamente no, è un ottimo fenomeno quello dell'Unione Montana, ma la polizia locale può solo dare un grande supporto, un grande sostegno alle altre forze dell'ordine, soprattutto in questo
questo momento che sono carenti come organico per la copertura del territorio. E l'uscita della polizia locale di Bassano dall'Unione Montana è uno dei temi politici più caldi, no? È lapalissiana la cosa. Anche i cittadini sono in gran parte d'accordo, sentiamo cosa hanno detto. I bassanesi chiedono maggiore presenza degli agenti della polizia locale in città. Il tema della sicurezza è particolarmente sentito, dunque sembra prevalere l'opinione che concorda con quanto starebbe decidendo il comune, ovvero di riportare gli agenti dall'Unione Montana del Bassanese solo in servizio alla città. Secondo lei sarebbe giusto che la polizia di Bassano facesse servizio solo a Bassano? Dipende da quanti sono, se sono 1000 allora magari possono fare altro, ma se sono in pochi penso di no. C'è l'idea di riportarli in servizio tutti a Bassano, lei sarebbe d'accordo? Penso di sì, penso di sì. Bassano secondo lei ha bisogno di maggiori controlli? Certamente, perché ultimamente anche a casa ci sono sempre furti dappertutto, gente che gira. Secondo me sarebbe meglio lasciare l'unione dei comuni, una cosa così. Lasciare nel senso di uscire? No, lasciare nel senso di restare uniti, mantenere uniti, perché secondo me la vigilanza può essere migliore anche in tutto il territorio, non solo a Bassano. Adesso non so economicamente dal punto di vista della spesa, bisogna vedere i conti, però l'unione, eventualmente ci sarebbe da ridiscutere le partecipazioni economiche. Questa storia dei vigili che sono di Bassano ma non sono a Bassano, lei come la vede? Sono d'accordo col sindaco e con l'assessore alla sicurezza che dovrebbero stare a Bassano per me, i vigili. Dopo che politica, altre cose non lo so e non voglio entrarci, però secondo me insomma starebbero bene a Bassano, anche per una città che ha bisogno. Allora andiamo a Vicenza, dove secondo l'ex sindaco Francesco Rucco serve un intervento immediato dell'amministrazione comunale attuale, del sindaco Giacomo Possamai, per garantire la sicurezza all'ospedale San Bortolo. È inaccettabile quanto accaduto in queste ore presso l'ospedale di Vicenza. L'ex sindaco Francesco Rucco è furioso. Non è accettabile quanto accaduto all'ospedale di Vicenza. Il fronte della sicurezza nei pronto soccorsi, negli ambulatori e in tutti gli ambienti sanitari è sempre più caldo. È un tema politico che va affrontato innanzitutto a livello comunale. È importante fare un passaggio presso il ministro Crosetto e presso il ministro Piantedosi, lo faremo anche noi per dare un rafforzamento alle forze di polizia sul territorio vicentino. Lo deve fare però anche il sindaco, lavorando con il prefetto e il questore per dare immediata risposta ai sanitari in questa situazione. L'ex sindaco è pronto a chiamare il ministro della difesa e a interessarlo della questione. L'idea di telefonare a Guido Crosetto e di coinvolgere anche il ministro dell'interno Matteo Piantedosi. Francesco Rucco l'ha maturata in settimana alla luce dei furti e delle rapine che hanno colpito i vicentini in pochi giorni. Il sindaco non deve scaricare la responsabilità dell'ordine pubblico e della sicurezza solo sulla questura e sulla prefettura e quindi sul governo, ma deve farsi parte attiva anch'esso presso il ministro competente per poter dare una mano a Vicenza. Noi lo faremo per la nostra parte, che rappresenta appunto una forza di governo qual è Fratelli d'Italia, e lo faremo sicuramente nei prossimi giorni affinché il ministro Crosetto possa garantire la presenza di forze dell'ordine, in accordo naturalmente col governo Meloni, sul territorio di Vicenza. È importante riportare la sicurezza nei parchi, sulle strade, nelle piazze, non solo in centro storico, ma anche nei quartieri dove il degrado sta dilagando. Per questo Francesco Rucco, alla luce della sua esperienza di sindaco, invita Giacomo Possamai a farsi parte attiva. Sindaco Possamai, è arrivato il momento di scendere giù a Roma, non per andare a fare incontri politici nella sede del PD, ma per parlare con il governo, con i suoi rappresentanti, affinché finalmente possiamo avere delle forze dell'ordine presenti sul territorio in maniera assolutamente rilevante, attraverso l'invio di carabinieri, polizia e guardia di finanza a rinforzare gli organici di Vicenza.
E il sindaco Possamai si muove anche in questo senso, anche con iniziative alternative. Per battere il degrado ha fatto realizzare una giostra proprio nella zona più malfamata per quanto riguarda lo spaccio, e cioè Campo Marzo. Sentiamo cosa ha detto. Il parco giochi di Via dell'Ippodromo, il parco giochi di Campo Marzo, un luogo che ha visto giocare migliaia e migliaia di bambine e bambini vicentini negli ultimi decenni, che dopo i mesi di lavori per il PNRR riapre finalmente, ma riapre con tantissime nuove giostre, tantissimi giochi, il campo da calcio, giostre per bambine e bambini con disabilità, quindi un parco giochi inclusivo. È un primo passo importantissimo nella direzione della riqualificazione e rivitalizzazione di Campo Marzo, un luogo che sarà vissuto sempre di più dalle famiglie di questo quartiere, non solo perché è un parco giochi a servizio di tutto il centro storico. E quindi anche questo serve a battere la delinquenza. Andiamo in pubblicità un paio di minuti e poi torniamo da voi. E oggi Thomas Ceccon è a Vicenza, ospite d'onore del Gran Galà del calcio triveneto. Il celebre nuotatore vicentino, medaglia d'oro nei 100 dorsi alle Olimpiadi di Parigi, è stato intervistato da Mirko Cavallin con la parte tecnica di Federico Cibotto. Buongiorno da Vicenza, il ridotto del Teatro Comunale ha ospitato questa mattina la 24esima edizione del Gran Galà del calcio veneto, con premi per i calciatori delle squadre della nostra regione, dalla Serie A fino alle categorie inferiori, compreso il calcio in femminile e il calcio a 5. Un premio anche all'ormai ex arbitro internazionale, il vicentino Daniele Orsato. Ospite d'onore di questa edizione il campione olimpico di Parigi 2024, Thomas Ceccon, nato a Thiene, residente a Schio, ha vinto l'oro lo scorso agosto nei 100 dorso e il bronzo nella staffetta. Thomas Ceccon era tornato oggi da tanti giovani delle scuole, ha annunciato che passerà il prossimo anno in Australia per la preparazione. Praticamente la sua stagione agonistica è già finita, non parteciperà ai campionati italiani assoluti in programma questa settimana a Riccione, nemmeno ai mondiali in vasca corta previsti in Ungheria a dicembre. I giovani, dicevamo, Ceccon è ancora molto giovane, tanti lo hanno ascoltato in sala, sentiamo le sue dichiarazioni a partire proprio dall'esempio che lui potrebbe dare. Spero di darlo soprattutto ai ragazzini. Io ho avuto una storia che ho raccontato in parte no, qualcuno la sa meglio, qualcuno la sa meno. È una bella storia, spero che qualcuno insomma, che mi conosce, comunque che segue il mio percorso, prenda appunto un po' di spunto da quello che ho fatto io, perché è stato molto difficile, ma poi sono arrivato a quest'estate che ho raggiunto quello che volevo fare e diciamo che ce l'ho fatta. Sei appena arrivato dall'allenamento, prossimi traguardi, obiettivi? Non so ancora, adesso punto a stare a casa e ad allenarmi almeno fino a dicembre, poi c'è questa nuova esperienza che voglio fare, andare in Australia, spero si possa organizzare tutto, ci stiamo mettendo, quindi per adesso niente gare, solo allenamento. Non fai i mondiali indoor a Budapest? No, non penso. È sicuro? Sì. È sicuro che non li farai? Sì. Confrontarsi con il mondo del calcio, ci sono dei valori che possono essere trasmessi nello stesso modo secondo te? Non lo so, è un mondo che non conosco proprio, non conosco neanche atleti, calciatori, non li conosco, quindi non ho modo neanche di confrontarmi su questo. Poi è uno sport completamente diverso dal nostro, lì è squadra, cioè calcio, siete due squadre, una contro l'altra, nel nuoto completamente diverso, quindi non so dirvi bene come funziona. Ci hai mai giocato? No, sinceramente no. Beh, da ragazzino si gioca al parco così, però seriamente no, agonisticamente no. Non è una squadra, non fai il tifo, ma insomma una squadra per cui insomma in qualche modo simpatizzi? No, non riesco proprio a stare da parte a nessuno, non mi dà proprio nessuna emozione. Quindi sei mai andato in uno stadio? Ma no, invece sì, sono andato a vedere il Verona così, e che c'erano amici che vanno a vedere così qualcosa, ma
giusto per compagnia. Se è cambiata, come è cambiata la tua vita dopo le Olimpiadi, dopo la medaglia d'oro? Non è cambiata perché continuo a fare quello che ho sempre fatto, quindi se magari ti riconoscono di più, adesso che sono stato in Asia a fare la Coppa del Mondo, molti mi riconoscono, mi davano tantissimi regali così, quello forse è un po' cambiato, però io rimango sempre lo stesso, anche perché adesso bisogna fare quello, bisogna allenarsi come ho sempre fatto, quindi ahimè. Questa esperienza in Australia, da cosa ti aspetti? Cosa chiedi, cosa ti aspetti? Voglio cambiare un po' aria, perché da tanto che sono a Verona, sono 8 anni, voglio avere un gruppo di allenamento principalmente, perché sono sempre stato da solo, comunque con un paio di persone massimo, quindi cerco prima di tutto l'ambiente differente e poi un gruppo dove posso comunque anche divertirmi. Quindi con i nuotatori australiani, sì, sostanzialmente? Sì. Quanto resterei lì come previsione? 6 mesi penso, 6-7 mesi per preparare i mondiali dell'anno prossimo. Sì. Quindi il prossimo obiettivo sono i mondiali? Sì, diciamo che è quello a breve e lungo termine, quello lì sì. A queste ultime Olimpiadi avevi un sogno, quale sarà il prossimo? Questa è una bella domanda, che adesso sono un po' scombussolato in questo momento, continuo a fare eventi, giornate, sponsor, non sponsor, quindi sono un po' sballottato e devo cercare di prendermi un po' di tempo per me e capire un attimo che cosa voglio fare, anche se le gare ci sono, i mondiali ci sono l'anno prossimo. Il sogno, diciamo, quello che ho nel cassetto ormai è già andato, adesso per un sogno così importante devo un attimo capire cosa voglio fare. Questo tentativo sullo stile libero che hai fatto in Asia? Ma l'ho sempre fatto in realtà, lo stile sempre nuotato, ho fatto a Tokyo, ho fatto anche ho fatto anche una semifinale, la staffetta la faccio sempre con i ragazzi, la 4%, quindi i 100 stili l'ho sempre fatti bene o male. C'è la possibilità di farli anche quest'anno, ma abbiamo deciso di non farli alle Olimpiadi, però è una gara che ho sempre fatto. E questo è Thomas Ceccon, detto anche il Sinner del nuoto, perché è pacato, tranquillo, umile, modesto come il grande campione di Sesto Pusteria. Chiudiamo con una notizia purtroppo di una morte, non rientra dalla gita in montagna, è stato trovato cadavere un escursionista di Noale, Romano Gion, 76 anni, non era tornato da una passeggiata nella zona del Lago della Selva in provincia di Bolzano, era in pensione dopo aver lavorato alla Team a Padova, è successo praticamente in Valle Aurina. È tutto per oggi, grazie, ci vediamo stasera a Focus alle 21:15, grazie a Mattia Pizzai e Andrea Basso, i nostri registi, buona giornata.